Concentrato 10 Ok 3, 2, 1 Vai Alpinillo sfiora destra 50 Ritarda sinistra 3 Tieni e gira Destra 3, 50 Sfiora sinistra in destra 3 Vai Sinistra 4, 20 Sinistra 6 Destra 6 Sinistra 6 Destra 6 Ritarda poco Sinistra 5, 100 Al ponte destra 3 Tieni in ritarda Sinistra 3 Gira 20 Ritarda destra 3 Tieni In ritarda Sinistra 3 Vai 50 Destra 6 Lunga 50 Al rosso Sfiora destra 4 In tornante sinistro Corri, scorri, scorri, scorri 150 Sinistri Sfiora destra 6 In sinistra 6 Sinistra 6 Lunga, lunga, lunga Entra al rosso Attenzione Ritarda poco Destra 4 Sinistra 5 Vai 100 Anticipa Sinistra 5 In destra 3 Sinistra 4 In ritarda In ritarda Destra 3 Tieni in sinistra 4 Tieni Sinistra 4 200 Al rosso Destra piena Al muro Ritarda poco Sinistra 4 150 Sfiora sinistra In ritarda Destra 2 50 Ritarda Al rosso Sinistra 2 Gira 50 Ritarda poco Destra 3 Tieni In sinistra 3 In destra 4 In sinistra 3 Al giallo Tornante destro 50 Destra piena 200 Ritarda poco Sinistra 3 In destra 3 Vai 50 3 Vai Destra 5 Tieni In sinistra 3 Lunga Ad albero Sinistra 3 In destra 4 Due tempi Il secondo chiude In sinistra 3 10 Sinistra 3 50 E destra 3 In sinistra 4 Acceno destro Alla chiesa Tornante sinistro Che sale 100 Destra piena 100 Vai Giù Tornante destro 200 Vai Giù Vai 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 Ritarda Sinistra 3 Gira 100 3 Gira Destra piena 50 Sfiora Sinistra Acceno destro 150 Sinistra 5 50 Destra 3 In sinistra 5 50 Sfiora a destra 6 In sfiora a destra 5 Acceno sinistro Acceno sinistro In tornante sinistro 50 Bravo Sfiora a sinistra 6 In acceno destro 50 Sfiora a destra 5 Sfiora a destra 5 Sfiora a destra 5 Al rosso ritarda poco Sinistra 4 100 Destra 4 200 Destra 5 5 Lunga e sporca 100 Ritarda poco Sinistra 4 Gira In destra 5 In sinistra 6 In destra 4 Acceno sinistro 20 Sinistra 4 50 Array Destra 4 Ritarda 50 Sinistri Destra 5 50 Al giallo Sinistra 3 Lunga 50 Ritarda Destra 3 Lunga e gira 50 Albiri Ritarda poco Sinistra 3 Brutta Tieni In destra 3 Vai 50 Ritarda Sinistra 4 Gira 50 Destra 3 10 Destra 3 Tieni In sinistra 3 Destra 5 Diventa 4 Tieni 20 Sinistra 3 Sinistra 3 Lunga gira Lunga gira 30 Al giallo Ritarda Ritarda Sinistra 2 Lunga 2 Lunga In destra 4 Vai In sfiora Sinistra 5 In destra 6 In sfiora Sinistra 50 Al ponte Destra 3 Lascia 50 Sinistra 5 Al secondo cartello Sinistra 4 Tieni In destra 3 Gira 50 Destra 4 In sinistra 4 50 Al giallo Stacca Acceno destra Sinistra 4 Fini Lunga gira Ritarda Sampai Sampai